Heather McPallister. Caso Liliana Resinovic, siamo arrivati alle comiche finali, perché il gruppo ha disposto di fare effettuare 25 attività investigative che noi stiamo dicendo da anni, da circa un anno, e lo fa dopo che il procuratore capo di Trieste aveva assicurato di avere fatto il massimo possibile. Dice: di più non possiamo fare. Ora improvvisamente ci stanno 25 attività nuove da effettuare che gli inquirenti, la procura, la polizia giudiziaria non avevano messo in essere. Sono attività investigative che avevamo chiesto tutti noi addetti ai lavori, i talk show, persone che si interessano di criminologia, la pubblica opinione che vuole vedere risolto questo caso. Cosa ha risposto il procuratore capo? Dice: bene, dice, cercheremo di dare il massimo di noi e effettueremo queste attività che ci sono state indicate. Io mi chiedo perché non siano state fatte prima, perché nessuno ha avuto la creatività, la fantasia all'interno del gruppo inquirente di effettuare questo tipo di indagini. Perché? Semplicissimo, perché ci troviamo sempre davanti al maledetto innamoramento dell'intuizione del sospetto, ci troviamo sempre di fronte a inquirenti che pensano di essere superiori a tutti, pensano di avere sempre ragione e non ammettono mai di avere sbagliato. È successo anche in questo caso. Buonasera. A chi vuole sapere esattamente quando sono state sequestrate le periferiche di Sebastiano Visentin e di Claudio Sterpin, posso rispondere che di certo Claudio Sterpin non entra più su WhatsApp dalle ore 9:43 di martedì mattina.